Amici, finalmente è uscita la season 2 di Rocket League e non avete idea da quanto tempo la stessi aspettando Hai scoperto ieri la sua esistenza Eh, voce è in fuoricampo, stiamo cercando di fare una intro Vabbè, lasciamo perdere, iniziamo Carina la nuova lobby Madonna, non l'avevo mai notata la palla lì Vabbè, comunque carina Allora, vediamo se c'ho... Allora, volevo andare a vedere il Rocket Pass Ah, che ti danno... Oh, che fi... No, be... Bella questa Non credo che lo scioperò mai nella vita Però... Figo Allora, per iniziare ci facciamo una partitella, ma anche due Andiamo in competitivo, tipo nel 2v2 E speriamo che il nostro compagno sia buono Sì, potevo chiamarmi qualcuno per fare le coppie Ma non avevo voglia Quindi, iniziamo! Con questa voce incredibile Kawatsu, che nella nostra lingua vuol dire Penny, vedi di... Allora, Kawatsu, vedi di giocartela bene? Che ti vedo bello carico? Allora, non so, sinceramente, cosa di incredibile hanno aggiunto In questa seconda stagione A parte il pass battaglia, in caso fatemi un fischio E vi ricordo che... No! Se volete giocare con me a Rocket League Passate su Twitch, chiaramente, chiaramente Il link è in descrizione Ma, momenti spam a parte Dobbiamo battere questi due Kawatsu Detto Katsu Battutone No, l'hanno esploso! Verrei ricordato come Kaiwatsu il Katsu Sì! Easy! 1-0 Subito, così? Fammela rivedere dalla regia Spum, guardala lì Il colpo di Q, la botta di Q Bam! E poi la nuvoletta Pallonetto Van Busten No? No Sì, guardala lì la rovesciata Guardala lì No! Però, però, però Sabota... Ragazzi Sabotate sempre gli avversari Che... Fate i gol Che è proprio quelli Un bijou Guardala lì Gli tiro una culata Che mi ha volato via in culagna E poi il gol facile Ok Oh, Kaiwatsu Sto facendo tutto io Ci rendiamo 40 punti Kaiwatsu Che fallimento No! No! Cioè, guarda dove sono volato Mi hanno mandato a fancù Sì Ok Con quale rimbalzo me lo stai dicendo? Madò Me l'hai rubato Kaiwatsu Che poi non è Kaiwatsu È Kawatsu Kawatsu Ma dai Ma avevo fatto il gol della V Ma sei un ciccione Stupido sexy pastronauta Madò Madò che sberla Eh sì Eh sì Eh No Giuro Che non è come sembra No, non avete visto niente Potrei tagliarle in realtà Ma non credo che lo farò Scemo Madò se stia ripartendo Sì, sia stracattivi Kawatsu Sì, è fatta Per forza Yes Madò 4-1 Cioè, prima partita Del secolo Giornata E 4-1 E invece No, abbandonato Ma no Ma no Eh, vittoria a tavolino Sì È una È la prima È andata Vai, balliamo I giocolieri Madò Madò Ho sbagliato Una tartaruga morta Vabbè Prossima partita Kawatsu È stato un onore Ma neanche troppo Ah, chi è il socio qua? No, ma socio stia all'angat Ma no, ma siamo in America Ma cosa vuol dire? Ma cosa vuol dire assolutamente niente mai? Socio Guarda, l'ho lì bloccato un po' Nosca Che scammata Ma dai Perché ci ha messo in a me? Che gioco infamico Dai Dai Allora, tu socio impegnati Se vinciamo Tanta roba Se perdiamo Abbiamo la scusa E ma eravamo in America Ci penso io Potere dell'albero Attivati No Non ho il turbo E me l'hai rubato davanti a io Sì Sì Non ho fatto niente Ma sì E mi vanto pure Buono Buono Z Y Z Baba Buono Uno pare E sta pure pingando come un cane Poi vi spiego come pingano i cani Ok Le Le Crosa È fatta Per forza Sì No Sì Sì No E invece No Dai che sbagliate Sì fate scherzo Ok Madonna che stop Ronaldinho Socio cosa stai facendo Io mi giro un attimo Mi distraggo E te mi Mi sbagli tu Ok Sì mettimelo sto crostino Mettimelo sto crostino No Sì parti Baba Sì Baba È il tuo momento di brillare Tipo le bombe Tipo le bombe No Che errore madonna Eh però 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 Allora manca un minuto È dieci E io sinceramente I supplementari Con Baba In squadra In America Mentre pinghiamo E con sti due Che volano Che manco Chiaramente Era il paragone Perfetto Non ci vorrei Andare Quindi se facciamo Un gol No Non subirlo Dobbiamo farlo Il gol Eh Baba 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 Sì bello sto cross Sì Dove Baba dove sei andato Niente È morto Non ho turbo Ma do che fatica Che fatica Che fatica No Baba Cosa stai facendo Sei un deficiente No Baba No Cos'ho appena visto Cos'è i miei occhi Hanno appena visto Guardaci lì Che invece ci davamo i bacini I bacini Ci davamo E questi qua Ci hanno insaccato 15 secondi Baba Ho capito Che magari Ti sei affezionato Hai fatto una partita Con me Sei preso bene Però A parte di distanziamento Social Baba Ecco È andata È andata Quittiamola Però belle le macchine oro Carine Carina Vabbè Eravamo in America Quindi due partite In Rocket League Una bene Una male Stupido Baba Grazie per la visione Spero che questo video In Rocket League Vi sia piaciuto Seconda stagione Tutte robe incredibili E come sempre Vi do appuntamento Domani Da solito Ora vero le 7 Con un nuovo video Ciao Ciao